Venite avanti, signore e signori! Venite avanti e acquistate i biglietti per lo show dei mostri! Chi farebbe più soldi in uno show di mostri? Mezzanotte? Faccia da rospo? O senza denti? Io direi senza denti! Te l'ho detto un milione di volte! I denti mi cresceranno! Si chiama displasia cleidocranica! Te l'ho detto un milione di volte! Fa la cosa del braccio! Fallo, mostro! Oddio, mi fa schifo ogni volta! Che stronzi!